Ciao a tutti, finché avrò voce. Allora, a Trento fa parte della cultura di Trento la costruzione del colpevoli, che se non mi sbaglio l'anno scorso hanno fatto addirittura il fiume, o l'anno scorso o quest'anno, già all'inizio dell'anno. Boh, tra l'anno scorso e quest'anno, la costruzione del colpevoli. Ehm, io ho chiamato mio padre, né, per sapere come sta, perché ripeto, lui è diventato vedovo, il fatto che lui è rimasto tutta la vita con la mia mamma, le persone così soffrono molto l'assenza dei loro coniugi. Ehm, e mio papà mi ha chiesto come va, io inizio un po' a preparare lui a un'altra perdita, anzi due perdite, la perdita del nipote e anche molto probabilmente la perdita della sua figlia. La Quindi, perdita di quale nipote? qual nipote di vovò Tata? Aspetta, nipote di voi. Ah, io? Ecco, perché appunto, dato, dato quello che sta per succedere a settembre, però appunto mio papà è una persona che ha studiato poco, ma è una persona molto intelligente. Quando ho raccontato, è bastato dire a lui che il padre del mio figlio mi ha fatto una querela per articolo 542, che sarebbe maltrattamento e sottrazione di minore, sì, è palese che non è vero. Però per i maltrattamenti io non avevo fatto tanto caso, l'ho fatto oggi perché parlando con il mio conoscente che è dell'area legale, lui mi ha fatto presente la gravità della situazione. E quando sono andata, lui mi ha mandato l'articolo, quello che prevede, in caso di condanna. Io leggendo l'articolo 542 dei maltrattamento, io rimango così eh, stupefatta perché in pratica lui mi accusa di quello che in verità ha fatto lui a me e indirettamente anche a Ottavio. Ma parliamo di me, di quello che accusa lui a me, ha fatto, che io ho fatto a lui, in verità ha fatto lui a me quando io ero incinta, durante la crescita di Ottavio e principalmente alla fine. E quindi, quando ho detto a mio padre le conseguenze, che le conseguenze sono effettivamente il carcere è previsto da 3 a 7 anni di carcere, però nel mio caso si complica perché come io sono extracomunitaria, quindi le ipotesi sono due. Allora, mi tolgono il permesso oppure io non posso più, io perco il diritto a cittadinanza, di lì si vede quanto lui e chiunque sia vicino a lui ha fatto proprio premeditatamente. Chi ha fatto questo, chi ha consigliato lui a fare questo, effettivamente è una persona talmente invidiosa, era una persona talmente invidiosa di me, della mia vita, che ha calcolato al millimetro. Perché facendo così, io già avevo detto nell'altro video, ma ripeto, il carcere è il minimo. Perché io perco il diritto a chiedere la cittadinanza, rischio di perdere il mio permesso, rischio di essere deportata, ma la cosa grave è che in caso di condanna, anche nel caso che io venga deportata, io devo comunque, la pena va vissuta anche in Brasile, nel senso è indifferente se io vado in carcere qua o in Brasile, è meglio qua che in Brasile di sicuro. Comunque sia, tu esseri spregevoli, vi dico una cosa, non sognate che io vado in carcere, no, perché io mi uccido prima, decididamente io mi uccido prima. Assim, a me voi non toccate, oppure toccate, ma dovete toccare fino alla morte, perché io vedermi in carcere per una cosa che io non ho fatto, per un orgoglio
per un orgoglio di un essere così piccolo. Però a parte questo, a parte quello che succederà a me, il mio papà capita al volo, lui ha detto, mia figlia, ma è evidente perché loro stanno facendo questo, perché momentaneamente Simone passa come quello che ha un disagio psicologico per tutte le maltrattamento che ha subito in famiglia, e quindi il figlio viene tolto alla mamma per la querela del padre, e perché il padre fa credere che la mamma ha dei disagi psicologici, che non può prendere cura del figlio, ma intanto l'ho preso cura fino adesso. Intanto, comunque, viene allontanato dalla madre per questo, e viene allontanato dal padre perché come lui, poverino, è così un momento di fragilità per tutte le sofferenze che ha subito, non è in condizione di prendere cura del bambino. Però, come il mio papà stesso è arrivato al volo, prima separa il bambino da tutte e due, poi una volta che decidono cosa fare con me, insomma mi fanno sparire di qualsiasi modo, e la famiglia del suo padre o il suo padre stesso, dopo il percorso che viene proposto e che lui ovviamente farà volentieri perché è un attore nato, lui intanto tanto è abituato già da dipendenti a fingere, perché sa, questa nuova capo che c'è, la Elaine, adesso non mi ricordo bene, mi sa che era Elaine, sappia che quando lei, quelle belle parole che lui diceva, in verità erano le mie parole, perché lui arrivava a casa babà, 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 delle cose che succedevano lì nel supermercato, questa Elena, Cleopatra, che lo perseguitava, ero io che nonostante stanca, nonostante tutto, io dicevo, senta, se lei è così come dice tu non devi fare così, fai così, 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 e ricorda che comunque lei è tua capo, e bla bla bla, e cacacà, e la la la. Quindi voi avete elogiato, in verità me, quando lui ha cambiato il suo atteggiamento di un modo costruttivo, prego, sono stata io indietro a lui a dire di fare, ok? Comunque sia, tornando a noi, quindi lui è abituato a fingere, è abituato a fare l'attore, quindi farà l'attore e dopo riprendi nuovamente Ottavio o per la sua famiglia o per se stesso, anche perché, ripeto, io le mani nella mano nel fuoco per quella Chiara Graffer non la metto, perché visibilmente è una ragazzina a 30 anni, è idealista, poi completamente con la testa montata verso gli europei, perché i suoi legami con gli Stati Uniti, Svizzera, Francia, è una testa completamente da europea, e l'Europa in questo momento appunto, e poi lei non avrà neanche assim, minimamente anni luce nozione di chi sono io, di che cosa passa per la mia testa, delle mie esperienze, insomma sono mondi veramente diversi. E poi oltretutto, guardando il suo profilo su Facebook, io ho visto che lei, ci sono le frecce rosse, la foto a Roma con le frecce. E come dico, non credo molto nelle coincidenze. A parte questo, anche ci sono altre foto dove si vede nel sottofondo la savana, quindi si sottintende Africa. Io non credo nelle coincidenze, ripeto, sono troppe coincidenze dal 2023. È ovvio che questa Chiara ha dei legami con i militari, con l'aeronautica, insomma, nel caso mio, che io conosco ogni personaggio, ogni sua storia e ogni sua traghettoria, ogni volta diventa più chiaro e palese che è già tutto deciso a tavolino. Anche oggi ho parlato con un mio conoscente che è proprio del settore della sorveglianza,
E infatti la prima cosa che gli è saltato fuori è: ma come possono già avere nominato una curatrice se tu non eri stata ancora notificata? Come lui ha potuto querelarti a giugno e tu hai saputo di questo solo adesso? Quindi non ci vuole un genio per capire che è tutto organizzato a tavolino, non ci vuole un genio per capire che c'è la mano invisibile che oramai ha già deciso tutto. Quindi io ovviamente crederò fino all'ultimo, perché comunque sì, io credo molto nel potere di Dio, ma quello, ripeto, quello che lui sta facendo va oltre la cattiveria, va oltre il risentimento, è una esecuzione, perché tu prendi una persona completamente vulnerabili come sono io e ero già, perché anche quando stavo lavorando io ero comunque vulnerabile, perché ripeto, essendo partita IVA, avendo passato anni senza poter svolgere un lavoro full time, eccetera, eccetera, eu stavo solo riprendendo l'aria. Quindi lui proprio mi ha distrutto da tutti i punti di vista, ripeto, fiscale, da tutto, e proprio per non lasciare, adesso capisco una delle sue chiamate che lui ha detto così: Carla, dai, se c'è almeno una possibilità, altrimenti la porta si chiuderà e non si aprirà mai più. La porta si chiuderà per sempre. Ah, ecco la frase. La porta si chiuderà per sempre, con il tono minacciatore, insomma. Però io non ho dato peso, perché io veramente, come ho detto, faccio fatica ad arrivare a determinate cattiverie, perché nella mia testa non esiste, e quindi probabilmente il giorno di quella telefonata, perché dopo ho dovuto resettare anche il mio cellulare, io non ho la cronologia, perché ho dovuto resettare 1000 volte il mio cellulare perché andava in tilt, quindi io non ho cronologia, ma probabilmente il giorno di quella chiamata è stata proprio la chiamata, il giorno che lui ha fatto la querela, perché infatti le sue parole erano queste: Carla, se c'è almeno una possibilità, ti prego, perché altrimenti la porta si chiuderà per sempre, con un tono così da film di horror. Ma io non avrei mai pensato in questo, veramente. Quindi, cari papà veri, custodite le vostre figlie, per l'amor di Dio, custodite le vostre figlie da terrogna. Uno, papà del nord, custodite le vostre figlie da terrogna. Secondo, ragazze, state attente, non fidatevi, perché loro vi possono anche trattare bene all'inizio, e si fate la mamma con cui loro possono anche andare a letto. Però se nel giorno che voi dite basta, io non ti voglio più o mi sono innamorato dell'altro, se loro non ti uccidono fisicamente, loro comunque distruggono la tua vita. E ricordatevi, tutti vi trattano bene, siete bella e brava se avete un maschio a fianco. Quando voi decidete di non avere un maschio a fianco, diventate peggio di cacca. Ma non è non pensate che sia per gli uomini, no, sono le femmine che vi considera, vi tratta da cacca. Poi se tu sei bella, ancora peggio, perché loro si preoccupano, si capisce che il problema delle femmine è questa paura che loro hanno della concorrenza.
che forse esiste, può darsi che esiste. Nel mio caso non dovete preoccuparvi perché sinceramente tutti loro mi hanno creato problemi alla fine, però tutti loro non possono aprire a bocca e dire che sono stata io a andare a cercare loro, sono stati loro che hanno insistito di stare con me perché io per tutti sempre ho detto stai attento perché stare con me vuol dire confrontarsi con te stesso ogni giorno. Stai attento, io non sono come le altre ragazze. Stai attento, il mio ideale di vita non è il principe azzurro, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi, ripeto, mi dispiace molto arrivare nella mia età in queste circostanze perché io sono una persona che assumo sempre i miei errori. Arrivare a questo punto, dopo tutte le cose che ho rinunciato, la, proprio anche la vita stessa con i miei genitori, ho rinunciato per costruire la mia vita in Italia. E oggi trovarmi che tutti questi anni che ho passato qua, tutto quello che io ho passato è sgretolato per un capriccio di un maschio bamboccione, bugiardo. Guardi, solo infatti io non il mio, voi potete avere il mio corpo, ma la mia anima io la entregherò direttamente o a Dio o al cielo o all'inferno, né? Perché tanto l'ultima parola è di Dio. Però chi sia cielo, chi sia inferno, voi potete avere solo ed esclusivamente il mio corpo, perché la mia anima voi non avete. Io letteralmente vi dico, perdona Gesù, Gesù, Gesù perdona. Loro non sanno quello che fanno.